io forse ladro di bruno mancini io forse ladro se il vento infiamma emozioni se il vento trascina sogni i miei pensieri il vento il sole il mare il mare il sole il vento il vento il vento il sole il mare il mare le stelle tu forse ladra se il sole acceca dubbi se il sole racchiude sospiri i tuoi pensieri i monti i cuori i fiori i fiori i cuori i monti i monti i monti i cuori i fiori i fiori le stelle noi forse ladri se gli occhi inventano bambini se gli occhi cambiano colori pensieri attese attese silenzi silenzi nuvole attese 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 nuvole silenzi silenzi le stelle e quando il vento infiamma i dubbi e il sole raccoglie i sogni e quando gli occhi accecano emozioni noi ladri dei nostri ricordi a presto